principio erano i Meteors, poi gli Spirits, quindi i Primitives e infine solo lui, Mal, che oggi compie 80 anni e che festeggia con un nuovo album di inediti, I'm Still Singing, e con un libro, La Furia di Mal, in cui, come in un diario, racconta tutti gli aneddoti privati e professionali che hanno segnato la sua vita. Paul Bradley Cooling, questo è il suo vero nome, nato nel Galles da un muratore che in gioventù tentò invano di impiegarlo nella ditta di famiglia, dopo una serie di successi oltremanica viene notato durante un'esibizione a Soho da Gianni Boncompagni ed Alberigo Crocetta, lo storico proprietario del Piper, ossia la discoteca romana dove si esibivano e nascevano tutti i più grandi talenti musicali dell'epoca. Con il suo italiano stentato e la band dei Primitives approda quindi in Italia, dove troverà la fama e la consacrazione definitiva. Complici i suoi profondi occhi azzurri ed il viso intrigante, diventa rapidamente l'idolo degli adolescenti, dandosi anche ai fotoromanzi, al cinema e dalle partecipazioni televisive. La casa discografica lo spinge così ad una carriera da solista, a cui seguiranno diverse partecipazioni al Festival di Sanremo ed una serie di brani di grande riscontro commerciale. Sono gli anni di Bambolina, Betty Blu e Pensiero d'amore, che conquista per un mese intero il primo posto nella Hit Parade. Il finale degli anni 70 è ancora in vetta, prima con la rivisitazione in chiave moderna della romantica Parlami d'amore Mariù e poi con la canzone per cui è passato alla storia, Furia cavallo del West, una delle più celebri sigle televisive di quegli anni, da lui amata e odiata per tutta la vita. Negli anni 80 Mal prosegue la sua carriera su più fronti, dandosi anche al teatro. Negli anni 90 diventa padre, ma non accenna comunque a fermarsi. Concerti, incisioni, televisione e anche un fortunato musical, Grease, con la coppia Cuccarini-Ingrassia. E ancora oggi, dopo 60 anni di carriera, è costantemente impegnato, trascinando ancora con sé una lunga scia di ammiratori che come lui amano e ricordano con nostalgia i mitici anni 60. Stasera voglio farti un regalo che ti faccia ricordare chi scordati non sa. Ho sentito questo disco suonare, l'ho comprato per te, per chi pensi un po' a me. Questo disco è il mio pensiero d'amore.
e va più forte di un jet. Quando il pallino di pieno sei no non stanche, pure il cavallo del West che beve solo caffè e mantenere il suo pelo più nero che c'è. Io vorrei salire su te e con te non zero sarei il capo dei banditi. Prima io sono piccolo, io tocca a me.